Quanti quanti dal cognetto andiamo a recitare insieme la pechiera a San Nicolò e Pellegrini. A te guardiamo di cura, giovane e forte testimone della fede, che come peregrino affrontassi le intemperie del male e la violenza del cuore degli uomini per giungere nella nostra città. Unite i nostri passi a camminare con coraggio e fermezza nei sentieri del nostro tempo, così corposi e ricordi che si sirvi. Rafforza le nostre mani, piccole come le tue, perché sappiamo afferrare con amore la cruce che la nostra vita incontra. Mettiti sulla nostra nata la tua stessa gioia che ti fece sframare chi mi è reso e ti fece lodare Dio in ogni avversità, invocando il Signore della misericordia e del prego. Rende il nostro cuore, loci e accogliente, come il cuore di via forse nella nostra città, riconoscendo il mio ospite gradito, di andante perito, custode amorevole della fede. La fede è un po' di via forse nella nostra preghiera, prego. Amore. Prega per noi. Il Signore sia con voi, e con il tuo Spirito. Vive e dicka Dio in potente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Glorificate il Signore e il buon apostolo, andate in faccia. Il mondo è l'agrino amore per tutti. Chi amato da Cristo, San Nicola lui ha risposto sulle strade del mondo, è l'agrino amore per tutti. Lasciata ogni cosa, ha portato con gioia l'arrocio sulle strade del mondo, è l'aveta del perdono a tutti. Ridati dalla parola che a tutti parla nel cuore, sulle strade del mondo, gli scendoli del video, sulle strade del mondo, al Padre, la lode, è Cristo Gesù il Signore, nello Spirito, l'amore, Per in secoli dei secoli, amè